Il cortometraggio è un ambito di sperimentazione sempre molto vivace, molto interessante, serve per conoscersi tra registi e attori in situazioni magari meno esposte, meno costose anche dal punto di vista del budget e quindi è una specie di gran laboratorio. È proprio una finestra non solo sul mondo ma anche sul futuro, cioè vedi dove andrà il cinema tra qualche anno perché spesso il corto è all'avanguardia rispetto al lungometraggio. Da ora ero in Germania a alcuni festivali e la maggior parte erano quasi morti o qualcosa, e qui è molto piccolo ma tutti, come Luca e Mauro e tutti si organizzano, è così buono che è stato un piacere di essere qui. Questo gran gruppo di ragazzi appassionati di cinema che ci sono qua, questa è una cosa che mi ha colpito molto, io vengo da una città che è Livorno, che è molto più grande di Acireale, però non ho visto un movimento giovanile di appassionati di cinema come questo e l'ospitalità anche meravigliosa, la gentilezza, la disponibilità, il clima familiare da gita scolastica che c'è qua mi è piaciuto moltissimo. Come on everybody, clap your hands, oh you're looking good, I'm gonna sing my song, it won't take long, we're gonna do the twist and it goes like this, come on let's twist again, black with it last summer, yeah, let's twist again. What did you do last year? Do you remember when? Do you remember when? Do you remember when? Yeah, let's twist again, crystal time is here, yeah, round and round and up and down we go again. Oh baby, let's twist again. Oh baby, make me know you love me so, man, twist again, black with it last summer, come on let's twist again, black with it last year, twist, yo! Who's that spine up there? Is it a bird? No! Is it a plane? No! Is it the twister? Yeah! Yeah! I'm gonna twist again, bend it upon to be where would it last summer, yeah? Oh baby, make me know you love me so Then come on, twist again, like we did last summer Girl, let's twist again, like we did last year Come on, let's twist again, Christy Time is here Io e quattro anni che faccio magma, solo per questo Come on, let's twist again, like we did last year